appena concluso a Mazara del Vallo il festino di San Vito, copatrono della città. 5 giorni di festeggiamenti e cerimonie dedicate al santo patrono in concomitanza col 950esimo anniversario di Mazara Normanna. Diversi gli eventi, quali il tradizionale annuncio da parte del vescovo preceduto dai tamburi a festa di Aspra, che hanno attraversato le vie principali del centro storico, l'omaggio floreale del vescovo al simulacro di San Vito, il corteo del carro trionfale nel quale vengono mostrate le diverse fasi di vita dello stesso martire, una processione a quadri viventi sul lungomare, la tradizionale consegna delle chiavi della città da parte del sindaco al vescovo, il pontificale nella cattedrale e l'imbarco del simulacro da parte dei marinai sul peschereccio addobbato a festa. San Vito, secondo la tradizione religiosa, veniva invocato per scongiurare morsi di animali velenosi e contro quella patologia che riporta proprio il nome Ballo di San Vito. Il festino ha avuto luogo per la prima volta intorno all'anno 1728 e ha ad oggetto la rappresentazione e il ricordo dei miracoli e dei prodigi di San Vito.